E' il voto! E' il voto! Occhio! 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 Occhiole! Occhiole! Piazzale! Occhiole! Sei lì, sei lì, sei lì! Occhiole occhi! Odevole! Giù! Giù! Vai! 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 Votrame! Votrame! Grazie a tutti! Sì, dai! Porte! Sei tu, loco! Vai arrivati prima giù, dai! Bravo! 16... No scelgo, non scelgo, non scelgo, non scelgo. Vieni, non stai! Dai ragazzi! Quanto da vai? Vieni, vieni! Dai! missiles, vai! Vianco! Vianca! Nooo! Grazie a tutti. Grazie a tutti.